A tutti manca qualcuno, beh a me manchi tu, il tuo profumo, i tuoi occhi, il tuo sorriso Ma soprattutto mi manca quell'abbraccio, in cui per la prima volta mi sono sentita davvero a casa In quel momento avrei solo voluto fermare il tempo, ma non si può Il tempo passa, e più passa e più mi manchi Sai a volte penso di non farcela La distanza ci può allontanare, ma non separare